Italia, quattordici martedì E per cui tanti valorosi moriron sui campi E tanti eroi sui patiboli Madre augusta di 300 città e di 30 milioni di figli Io, fanciullo, che ancora non ti comprendo e non ti conosco intera Io ti venero e t'amo con tutta l'anima mia E sono altero d'assernato da te e di chiamarmi figlio al tuo Amo i tuoi mari splendidi e le tue alpi sublimi Amo i tuoi monumenti solenni e le tue memorie immortali Amo la tua gloria e la tua bellezza T'amo e ti venero tutta come quella parte diletta di te Dove per la prima volta vedi il sole e intesi il tuo nome Amo tutte di un solo affetto e con pari gratitudine Torino valorosa Genova superba Dotta Bologna Venezia incantevole Milano possente Vamo con egual reverenza di figlio Firenze gentile Palermo terribile Napoli immensa e bella Roma Meravigliosa ed eterna Tamo Patria sacra E ti giuro che amerò tutti i figli tuoi come fratelli Che onorerò sempre in cuor mio i tuoi grandi vivi E i tuoi grandi morti Che sarò un cittadino operoso ed onesto Inteso costantemente a nobilitarmi Per rendermi degno di te Per giovare con le mie minime forze A far sì che spariscano un giorno dalla tua faccia La miseria, l'ignoranza, l'ingiustizia, il delitto E che tu possa vivere ed espanderti tranquilla Nella maestà del tuo diritto e della tua forza Giuro che ti servirò come mi sarà concesso Con l'ingegno, col braccio, col cuore Umilmente e arditamente E che se verrà giorno in cui dovrò dare per te Il mio sangue e la mia vita Darò il mio sangue e morrò Gridando al cielo il tuo santo nome E mandando l'ultimo mio bacio Alla tua bandiera benedetta Tuo padre